Direttamente dalla costiera la crostata amalfitana con crema e amarene sciroppate, una delizia. Io uso il metodo della sabbiatura, quindi in un cutter mettiamo la farina e il burro a cubetti freddo da frigorifero. Chiudiamo. Introduciamo lo zucchero a velo, i tuorli e la scorza grattugiata di un limone biologico e infine un pizzico di sale. Ora mettiamo tutto sul piano di lavoro, impastiamo un attimo per rendere omogeneo appunto il nostro composto. Ne prelevo circa 300 grammi e con la frolla restante formo una pallina, la stendiamo tra due fogli di carta forno. Ok, ci siamo, questo è il guscio, in frigorifero a raffreddare per almeno mezz'ora e poi mi dedico all'altro impasto. Questo è rettangolare perché questo poi ci servirà, una volta steso, per formare le strisce che formeranno le losanghe, ovvero i rombetti. Lo appiattiamo un attimo. Perfetto, e va in frigo anche questo. Per la crema pasticcera la prima cosa da fare è dividere i tuorli dagli albumi. Ora mettiamo i tuorli dentro ad una ciotola un po' più grande, lo zucchero semolato, mescoliamo. Visto che è una torta che andrà cotta in forno, usiamo della fecola di patate, che è l'amido giusto per quelle creme che poi andranno cotte in forno. Invece in un pentolino mettiamo il latte e poi aggiungiamo la scorza di limone e portiamo il latte a sfiorare il bollore. Lo versiamo dentro al composto di tuorli. Rimettiamo tutto nel pentolino sul fuoco, mescoliamo a fuoco dolce fino a far addensare la crema. La versiamo in un contenitore largo e basso con pellicola a contatto in modo che sopra non si formi quella fastidiosa pellicina e la mettiamo sopra lo stampo. E come vedete abbiamo creato un bel guscio. Bucherilliamo il fondo senza oltrepassare però la pasta. Mettiamo la crema all'interno del guscio. La parte più golosa, le amarene. Dobbiamo metterne 5 e 5, cuocere nel forno statico a 180 gradi per 45 minuti. Come ultimo tocco, un po' di zucchero a velo, lieve lieve. Che buona!